Ho scaturito questo comportamento dal titolo Pertugi Assassini Pertugi Assassini? Pertugi Assassini Sei pronto? Perchè hai battuto quattro? C'è solo una... E' perchè c'hai quattro di inizio Vabbè, vabbè Allora ho fatto questa foto così che mi ero discapato Sei pronto? Mi dicevo per cui dice sì Partimo da Merugia alle due un quartuccio Ah che certo Il tuo Partimo Aspetta Allora no aspetta che ci fai Partito Un secondo di prova Partimo da Merugia Partimo da Merugia alle due un quartuccio Che grande la macchina come un granciuccio Sarsicce e pregiunto portava patrizio Anche sei un uova sodio Per togliere l'ospizio Di una ceca contumata davanti alla fiamma Che a momenti la tenda Per poco si infiamma Ma cominciamo con la mattina Il piaccia poromello Che Patrizio diceva Vedete che bello Passi! Patrizio! La mattina Ma il vento a momenti ci porta a Messina La strada per arrivare Alla patria Non l'avrei più fatta neanche Con il ciuccio mia zia L'arriva un po' alla fontana E bene bisogna Ma quella funzava Di topo e di fogna Trovamo un cane Che stava sempre a picciche Scoffetto proprio Che tu vuoi le sarsisce Che le capa al pulino Per un sentiero da gregge Mi calo con la liana Rì perché fa un puntino rosso? Gli hai già fatto qua Stava legge Il greco a Patrizio dice Andiamo a formello Che c'è un buco che entra Ed esce a sperlo E quando scendemmo Usando la scala Riccardo cadendo I piedi bagnava Ma peggio dell'alcone Fu quel dolorino Che pian piano sentimmo Sempre più vicino Riccardo che puzza C'è uno screggio Ma quale scoreggia E la fermentazione E Patrizio ruotando Ci disse Andiamo C'è aria che entra E prima o poi usciamo E il marcello che frega La pancia Aia Ho sperimentato Il modello grondaglia Arrivata la sera Andammo a Cerreto Con una fame da mangiare Perfino un trichego Con un freddo bestiale Fuori il menotto Stanotte io dormo Con il cappotto E Patrizio faceva Il fuoco vicino E la tenta Sembrava diventata Un cammino E di notte Si udiva Una voce E gridare Tu qui Una macchina C'era a spostare Riuscimmo a vedere Cos'era successo Una volta Prendemmo il pieto D'accesso Prendemmo gli scali Per entrambi L'idrodotto Ma c'era Tant'acqua Altro che Canotto Altro che Asciutto Altro che Disuso Sicuro quell'idrodotto Io più non uso Abbiamo guardato Le acque del nera Ed i pescatori A rischio Una sera E Patrizio Diceva E Patrizio Vai Diceva Sentite il calore Dell'acqua entrata Nello stivalone Marciano Diceva Ma quale calore C'ho i piedi di legno Ma fammi il favore Rassiamo tornati Non è morto nessuno Ma per carcassone Arriveremo a Belluno Ora siamo tornati Non è morto nessuno Ma per carcassone Arriveremo a Belluno Ma sto che carino Marciano le tonalità basse Tutto a base Ma sei tu che non partivi male Tutti gli asterischi Non li segui Ho fatto tutto lo schemino apposta Non sei capace di leggere Tu e che mi mettevi le dita sul coso proprio Oh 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 wow Beh è da fare un po' meglio però L'idea è carinissimo Beh eh Mancano due minuti Che andrò a comprare a picci Beh andami sperando allora la salsicciata Una Salsicciata pronta Stendiamo la salsicciata. In esplosione. Che scemi. Vi riprendo mentre sbrodolate tutto. Mettete il piatto sotto. Gli ha portati Riccardo, ma non sul cammino. No, ci sono là, vedi, sul... Vi immortalo. Guarda, guarda, quell'altro è un po' il cuore di mio figlio, guarda. Ma guarda che rotta, guarda. Ci siamo mangiati una paletta la volta scusa. Un po' battaglia. No, attento, finisco. Ma non ti faccio vedere lunga. Che dopo, quando la ripetiamo, ci viene la fame. Spenga, spenga. Manca un minuto. 50 secondi. 40 secondi. Vabbè, dopo cancelli. Sei sicuro che è 50 secondi? Un minuto, c'è scritto sotto. Che vuol dire? Non c'è da niente.